Sì, a faccio. Eh, che mi dici, con Mario Cicchiato? Oh, ha saputo che ce ne scappate un figlio di Marietta a culo a calè? No, no, non saputo. E che dice ce ne scappate? Eh, ce ne scappate un figlio di Rosso Nel a culo a buzzare. Uh, madonna mia, e quello ciò ci darà, ciò non dica se loro ce le scappate. No, ci mette per bene, di casa nostra sti cosi non già usano. Sì, amè, amè. Ciò, madonna, tu spi sempre a macchipare le donne mie, no? Stai, stai, ma io sono pa' sopra di stare in casa mia. E ciò, madonna mia, tu non mi dici. E come te li ha chiamati? Sì, non sa. Eh, e chi come te li ha chiamati? Dove sei la farà rumpenda? Uè, tu tante l'uèo, e tu stai sempre a macchipare le donne mie di stare chiedose. L'ha capito? Eh, ma tu mi dà questo che la trovano da me, eh? E che te, in giocato? Eh, in giocato? E spie tu sono tutto quello che faccio. Uè, io posso ti fatto dire? Ma che capo tu fai capito di fatto dire? Ma tu che l'ha sottile, ma ti dici? E lo sai? Ah, ho, c'è il tuo braccio, c'è il venga. Pum, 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 c'è il venga. Pum, pum, pum. Sì, proprio una giubazione e trecante. Giubazona. E zemusa, sì. Zemusa. Ma la venite da qui a darla. Stando. Quella lei. Che se venga lì, ciò pipì fino a una a una. E se venga lì, è sottile da caleta. E se te ne scappa, te venga subito a fine e chieda. Eh. Uè, a chi succo da tue finacce? Uè, è sciuto pure il mercese insiposo di Toracanni. Questo è un domandato un gianecchio di nobri di pezzagore. Uè, non facciamo mano per sopra noi. A chi succo da tue? A mugare. E ti faccio succo da pure a te che ne tengo paura, ha capito? Ma mi troppo a sta pazza, ma ne come? Ma che patruano? Mi so pazza. Fazzi e mugare. Guardi, che è usato il mercato te che ne puro a sta, ha capito? Eh. Ma invece è da finita. Quando siamo cucine di casa, c'è ma pure bene. Uè. Patrono diceva che i cucini di casa sono come parenti. Ma vuolete capire o no? E ma vuol dire i cucini di casa, non come questi bingeggeri. E ma vuol dire i cucini di casa sono come parenti. E ma vuol dire i cucini di casa. E ma tu chiedi? E c'è? Natuccio? No. Natuccio? No. Ma vuol dire i cucini di casa sono come parenti. Sì. Sì. Torna Santina. Natuccio? Mamma, ti ha la finita? Deve... Eh... Ehm... Ma vuol dire i cucini di casa sono come parenti. Sì. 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 Ma forse per te si vuole a chiudere. Sti scello da fermano qua, tu fanno peggio e tu me lo fanno scello. Ehm... Che è te? Io ti devo fare un muro di tira. Arrivederci. Ecco tanto. Ehi. Andalù. Io faccio un muro a scello ma vuoi farci restare tutto qua. Ma faccio un muro a scello, lui. Vuoi venire un muro? Sì. Mamma, mamma. E io muro a scello. Vieni. Vieni. Mamma, non c'è un po' la cucina che c'è un galero per sti passari. Chi è un galero? Hai vestito il galero? Che questa non ci può ragionare. Oh, signor Dio. Il marito mi aveva pulito un po' la cucina e ti faccio un muro da questa scello. Non c'è stata cosa. Ha avuta lui. Quella c'è una donna, mi. Quella c'è una donna. E me la manda a scello. Madonna, me la scuote. Ti ho imponato in luce. Sto facendo un po' del recupero in tutti i miei. Che sento faccio lì? Quella moglie. Tu fai morire delle che ne tu fai morire. Ma ci torneremo un po' la ventina, ci vediamo. Vieni. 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 Ti porto. Nenon. se tu usate il capello quando c'è andata, manda tornare il braccio io e padre come sa ce parlare, va bene, va bene che faccia ne c'è, c'è una donna indaganda chi è da te ne scorcia per te ne c'è da vado che sono cambiato se andate a parte roccia, avrete paura di via con borsa mi dite sempre il braccio di via, provo, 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 salio e via mi dite sempre che non lo sceglie e non lo sceglie non è sembrata, scusa e adesso in questa cosa vita che io sono proprietaria che sia mia dalle vertelline giovede, ci tors la legge ma non vogliente beve non ovo raggiunto Non è mai angolata. No! Basta! Mi sono volita! Mamma mia è la crescettina! Anche la faccia giusta che è tutto spima al rocchino! Non è mai angolata! Voi quando mi hai detto non c'è una tonnerita la camisa e non faccio come vero, non lo so. C'è un burrito di palatura, c'è un burrito! Ma che anche io, non c'è un buon sorriso a questo. Ma io mi chiede l'andana di calcio. Ma io vuoi da mezzo. Ma mi chiamano un buon canaccio e l'altro mi chiamano a vedere. Lisetta! Com'è Lisetta! Uè uè! Chi è? Chi è? Uè! Caffè! Uè! Stai facciando un buon sorriso! E che ti ha mangiato a mezz'iorno? Oh non ne hai fatto di me n'estre a mezz'iorno! Ma hai mangiato un'ustazio per il grande d'oro di cascavallo! Quello stasera mangiato quando il mio marito! Ah! Però mi hai messo a fare un ragù! Ma proprio fatto il ragù! Che dite a cattiglia di castraffa! Uè! Nio buzzarallo di Vendresa! Nio caparallo di Focatazza! Ma è pure di braciolette di cotto che hai! Ah! Ah no! Ma è vero! Marito, te c'è tanto gravante! Eh! Basta che non c'è scatto! Ma che dici! Sì! Ah! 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 Ma che non c'è un'ustrella buona! C'è un'ustrella buona! Ah! Perché ci faccio di nascosto! Perché non c'è un'ustrella di dieta! Ah! E ci fa pure lui pover figlio! Ma che non c'è un'ustrella! Oh Marlise! Oh eh! Ma è meraviglia da te che tu solo stavi a spennare! Eh! Ma tu non l'alloggiato a me! No! Tu sapi che mi voglio bene tutto quanto tu gli hai! E te lo tavolo e svegliandosi a me! Ma io vedi un po' che a questo! Eppure mi voglio bene tutto quanto! Solo che te no! Bravognata! Bravognata! Ti ha detto un po' di pellecone anticipata da casa mia! Vergogna di strega! Usaremo! E usaremo! E vieni la tecnologia pag…. E ti porta per própmi disini E vedai questo! a chiane parla di te E guardate le comune di sei! Ah ve lo vuoi fare! Ci metti sopra a mezzo che fatti ca banditsosi banner… Ma siamo un po' di te sta likelihood! Prendi della prossime… If vi ci sa cadere! Ehm ma io per ultima procedere fare! ma hai messo in grepe in affestazione in modo che gli fanno un bel perdullino quando davvero ha presto lavoro dai ma li avresti 30 anni di carcere ma l'ora di un carcere dai tu che hai detto è a scasare c'è il carcere vanno sciarere ci uccidono chi è lì ci dicono male sono tutta marrotte solo io non dico male a nessuno e mi faccio fatta male io sono una vera signora ma vedi che mi fai sciarere con i piedi ecco dai dici che sono subito e non mi ha fatto nulla un'ora ma tanto che è nata a me ci faccio sciarere sempre pure e c'è piccino fuoco che ne basta acqua per tutta quando fanno sciarere soci per noi lascia di sud e te scannare come carica eh come io che tu non ti affacciano eh e poi non è questo bello maestraletto che è una meraviglia ma questo bello si è bello tutte cose due ma voi sono aiuto da figli e bambini nani, che nani ha scelto e mi ha fatto i cagli, mi ha fatto i cagli e ti ragiono, ma la stafatiglia e qua che ne fa? eh, se non basta solo noi vecchi i giorni ce ne vanno tutti quanti ce ne vanno uè Antonio ti ricordo quando eravamo faccio nene? ecco ma non mi ricordo quello che hai fatto stamattina non mi ricordo ma infatti vinci mi ricordo i cagli ah madonna mia pure io se tengo da fare un fatto nella cantina vai a bacio e me ne scorda tutto quello che aveva fatto corre un piano in coppia e mi ricorda tutto ma tengo sti cagli che faccio n'accidano e mi accompagnano i cagli pure a me, pure a me quando ero giungendo il corretto con me no, ma fanno bene pure a me i cagli ma fanno bene quando eravamo faccio nene io ero nato i tempi hanno fatto i sacrifici hanno fatigliato hanno tappato ma non lo vuoi sapere più i giorni fuori ci vuoi nene a te non lo vuoi sapere noi gli stavamo sanno e non tenevamo tutti questi cagli che abbiamo questi qua non tenevamo i cagli faccio nene no, io giuro di me tendi bene come il cagli come il cagli che è se figgi ma faccio le gamugge eh eh, come non hai detto è sputo che hanno un mì quindi tante carluccava che ne hai potuto fare meglio ma no, perché stenderebbe i cagli che mi faccio i fattini beh, anche un mì ma... mi pare che l'occavo pure tu o no? è perfetto ma... è la povera figlia mia uffa il noto di U.R.L. pensa che non il padrone manca dei U.B.N.E. oh, Gesù, Gesù il bisogno non mi può fare ci fa fare ne può fare ne può fare ne può nell'atto grande e nell'atto piccolo ne può fare ne oh, Gesù tu faccio tu vuoi che anche l'uffidio di e se ne può fare se c'è questa attura uffa un'amore no, no lo faccio il buono tenne una croce eh, tenne una croce figli ma hai sbagliato mentre no ho sbagliato eh, signora e chi ha messo sbagliato il suo matrimonio il matrimonio ha sbagliato figli ma ma voleva il medico è fuggente da Torre Maggiore e di Sansevera hai capito? e a pochè non c'ha detto errori di gioventù hai capito? c'è ancora partito con quell'ucafone scavo il sacchetto da figli e c'è venuto un fussail di Serra Capriola hai capito? eh, che lui a Serra Capriola si è venuto a remettare la faccia in pace hai capito? che si scordette? che si scordette? che si scordette? che vede questa? senza che risse che si scordette che il mestiere faceva solo da mamma che teneva fraschellando qua che si scordette? queste sono calugne ma dovevo quella bocca fredda e pudrita che ti brutta brutta regandona ma la lingua che non si avita hai capito? e in quanto a tutto il resto arrazzatì le ne vanno otto solo un ufficio le ne vanno otto due stucchette hai capito? vedi di queste brutta che sa non ma quando vuoi dare vittra te la stupenda a quella ma la stupenda me la stupenda un figlio sbagliato un matrimonio sbagliato e come non sa hai delitto che non la metto a mezzo per la superior ah, uè, quello che facciamo riscaldare la voca in carrozza mia e io faccio la finta di niente poi voglio, gli devo salvi di me, no? Hai capito? Ma io, senza presa sciuarta, tu non ho la volta, hai capito? Si, sciuarta ci sono, hai capito no? E tu, e tu non parlai niente, e non faccia niente su me, si? Devo parlare così, ma dintuganetto, caso che no qua, qua, esprimo bacio, acqua finiammì la notte, eh? E c'è muro a cuocenza. Sciuttigna, sciuttigna, si, accuttigna a cuocenza, che si, attimidamente, attimamente, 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 attimamente. Chi è zera, manonchina, sei un essere sprecciante, in un uomo, è schifo. non parlare difficile no per mo c'è una ricetta della tucia che a poco c'è un dito da poter fare sfrignè è tutto così ci stai ma c'è sotto questo mia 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 ma l'abbiamo che gli faccio neanche il primo tanto è qua che passava con le maier di che tanto che gli aveva taccani e mi passa qua che sti ti zacca E' zitta, ma fa' l'ha finita, madonna mia. Uè, ma come, marito? Marito deve da casa. Oh, pure marito, ma tanto che avevo sparagni e cancevo dito. Ah no, ma non può fare mai come marito, che stava sempre con un cazzo per guadagnare un'annanza di curito. Quello più salto c'è scemaneva, e mi faceva scemane pure a me. E' marito mia paggia. Ehi, da chi so paggia? Ehi, quando è paggia? E' questo modello. Ma poi come un marito capo, che non fa' l'uomo di fatta dietro da te? Ehi, dici che si chiude a cagli da marito, è meglio avere. Ehi, io ci sono sti, già capito. Non ci sono. E' questa che ne capisci sparagni. Sto un mese si mesciuta fuori le bugie. E' stufata da me, ho capito? E' che avessi mai l'uomo di questa cosa. Da stasera casa, stasera un mese un po' c'è. Ma l'ho fatta per un altro letto. Quello è una stufa a me, da l'annunzazione da un po' tre. E non l'ha stufiata? Che cresce, non ci può combattere nessuno. E' un'antesca che te la dici. Ma l'ha stufa a me, Della stufa che qualche combattere sono lì, Che combattere essere che non c'è piccia picchia, Solo in piccia che non c'è da picchia. E poi pure da me sembra ragione. Ah, vi! C'è piccia per niente. E faccio in gentilezza. E c'è pure in canz. E' un'antesca che non c'è picchia. Come qui le dici come hanno il peffa E parlano da come hanno il gif. Ma che me ne frega a me di patta rossa. C'è lì dove tra voi fu scannato. Cagando siete soci per noi. E quella è l'altra che mi dà va. Arrivederci. Eh, ti ragione. Tu hai ragione. Ti ragione. Dimmi in baci cosa che ti capite. C'ha capite? Io che te ne ho già parla. Ti facciano finire un mondo. Che per dire che te le che te hai portate. Pergnati. Tutta la brugna, strega. Tutta la brugna. Ma io non ho sott. Tu già sei per te senza passare. Noi non ho mai d'accordo. Chi ha detto che soggio nell'orange voglio trattare? Dipende da che cosa si intende per trattare. Tess' ingazzata che ti hai portato di ricchiatello. E ti intenzia per tanta bocca tu. E io bene volevo la bocca a me faccio la figlia. E figlia te non devo sogna. E poi ho detto mille volte che quando si viene a casa mia si bussa. Se ci sono si entra. Se non ci sono si torna indietro. Come hai fatto a mettere il ricchiatello in un coppia tavola da cucina? Come hai fatto? E tu serve. Quelli che tu ci metti a chi è. La chiave ti è stata data per eventi eccezionali. Se c'è le cacchese, se succede che cosa. Non puoi mettere il ricchiatello. Ma vedi come c'è piccola figlia da senza prezzo. Madonna vedi. Tu sei venuto in da che sembi a fare la signora. Forse. Tu stivo con il culo del fuoco. Oh. Sì. E mi hai messo in forza con me. Tu sti in da che sembi. Hai visto ma bene. E poi hai visto ma bene. E quell'altro murano c'è. Sì. E tu quando ora pulivano un coppettone. Da quello che ci mettono un col culo e te muovono solo l'occhio. Non parlano a me. Io ho la mia personalità. E non deve essere capestato da te. Hai capito? Ma vedi un po' Per il camuccio che sta tarandole. A che c'è a cucina. No si muove a casa. E io vedi. non ci capire, ma quello non è che? e adesso chi date? ti avete fatto? non hai detto io? ma vedete questo ma chi la voleva? chi ci aveva detto? perché è una figlia gli amici gli diamo un vero da mamma che quella va a far graffare e cucire stessa tu sputi nel piatto dove mangi produgnita squattera oi a me a me sguattera tu a me sguattera non me lo dici pisi per ora che c'è una bacia e quello mi ho vissuto a cucina ma vi come fai sopra te cingazza e compro tu carattere che ti puro tu carattere di io qua seppa, seppa mamma mia ma che mi ricordo e tu vuoi ancora un passeggio da stelle di Franza una gannisce le vete strette sapisci che cosa tu? me steppe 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 bascendo da un secchio di panna sporca chi sa da quante tempeste ma hai buttato al mondo e hai la vete ai starete come sa ce la vai stare ii che domenica passate e lui povera figlia mi teneva una gammice in gomma tutta la recente chi la starete si starete cioè vede che non si fa starete signora mamma James e figlia ma hai fatti li sempre allo stretto quelle quando esceva prima di sposarsi fareva un principino per lei in un ordine inglese no l'ordine prete ce la no perchè hanno un piede la mia pesciata metto un confetto l'ordine inglese non l'ordine inglese non l'ordine inglese non l'ordine inglese non l'ordine inglese stavendo se la stessa non è il nostro manvole non l'ordine inglese ma non l'ordine inglese non sembra io voglio sapere come ti permetti di rovistare nei miei panni sporchi come ti permetti Sì, tu non sai dove sta di casa la delicatezza, non hai un briciolo di delicatezza, si chiude a spiare pur di dare tu la camera da letto, no. No, questo non hai fatto, uè. La donna cucindra canta, un becciona, non si è mai vista sulla faccia della terra, non si è mai vista. Sì, è un beccione egoista, non ti ne va a portarti ricchepelle, della beve sta la mia camicia e dell'uovo manchi trozzola, hai capito? Uè, e non capisci, non capisci, sei una donna spreggevole e ignorante, sai, faticcia. Ma vedi a questo ora che parole dici, uè, che ignorante ci sono? Paolo che ha fatto i scolavate, che cazzo ti crida adesso? Ah, che pittà? Ah, questo ci ne è venuto, non ha senso bene, cazzo, cazzo è venuto qua. Ah, vedete un po' con questo. Anna Duccio, hai scuffletti io. E me ne è voluta, e me dole ancora, specialmente che aiuta a finire di me da una pazza sciuente come te. Oh, dai proprio che andate qua. Ah, uè, tu hai chiesto di, non c'è da me di più. Dicchè, madre rana, perchè se no io faccio che andiamo a scatur, hai capito? Ah, e poi, ne dà cosa, che questa è una canzone che c'è da finire, ne duccio quando c'è da dire da fuori, ed anche una dritta, dritta che dà un gira, ne dà un passaggio a mamma. Ha capito? Oh, madonna Duccio, che tu posso ne c'è? Questo lavoro mi ha fatto il mio figlio. Oh, madonna Duccio, che tu posso ne c'è? Uè, figlio del mio voce pensumato di quanti cose. Ma figlio dottiene la moglie, e a casa mia comando io. Tu me la fai morì a me. Tu come puoi sconosci da figlio. E devi non fai chiarare a questa ora. Tu non dì ancora. Uè, che non mi fai chiaro che si chiacchia. Si sembra chiaro, fa solo i pensumini. Uè, tu non ti metti più a mezzo, perchè se no, se ne fai fatti di, gli mi sgonisci. Uè, no, ma moro da dì. E che c'è da dì, c'è da dì, c'è bubo è. Non mi fatti, ma parlano il giù. Uè, madonna mi vedi questo che può fare. Che ti sembra di sì. Ne sape lì. Mentre, mi sembra di che cos'è, mi sembra dalla mia mandata. No, il bambino sta accicendiamo. Ma dai, non la mia bostona, gallo村, meltingo. Ma i amori ce ne mammata, sièg io la prendto i riuscani. Grazie.